Quindi sei pronto ad essere battuto dalla tua stessa auto Magnus? Sì, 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 sì. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Sta andando bene o male non lo so L'importante è non morire Anche se poi la vedo molto dura Non lo so Cazzo Già per far camminare sta macchina ci vuole un miracolo Poi questo ci manca Porca troia però E' finito E' finito Non ce la faremo più E' finito ormai E' finito ormai E' finito ormai E' finito ormai Grazie a tutti Porca troia Porca puttana porca Certo Proprio nel modo giustissimo mi ha fatto spawnare pure quest'altro E' la macchina del cazzo Ovviamente davanti ai coglioni Fermi lì in mezzo alla strada Porca di quella troia Come cazzo fai Abbiamo partito che era notte E' diventato giorno E' finito ormai No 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 Non voglio crederci E' finito ormai E' finito ormai 3 secondi del cazzo No, 3 secondi del cazzo Tutta sta gara per 3 secondi della minchia No Affanculo Porca puttana Come cazzo è fatto a vedere Cioè devo rifare tutta quella cosa Per 3 secondi Del cazzo Più un po' la devo fare, no? Quindi meglio ora E mai Stavolta non me ne frego un cazzo Muoviti Corri macchina, corri Lo so che la fine che hai fatto con me era brutta dai Però adesso sei con me, no? Contro di me Quindi con me la fine la puoi fare buona Mamma mia, non c'è diversa di farla correre questa macchina Porca puttana, queste cose no, queste sono le cose che non devono succedere Ora dobbiamo recuperare un bel po' Porca troia A me non mi piace manco per il cazzo A me non mi piace manco per il cazzo però così, eh Quando mi mettono quei cosi davanti ai coglioni Mi dividono la strada come dicono loro Prendendomi le cose ancora più difficili di quanto già sono Porca puttana Porca puttana Anche questa si può dichiarare chi ha perso Porca puttana La strada è la strada 7 km 70 km questi sono 1,7 Porca troia Come cazzo si fa così? Come si fa impossibile? E' impossibile una cosa del genere Non riesco a superare sta cosa Porca troia Non ci voglio credere Non ci voglio credere Davanti al coglione pure tu Non ci voglio credere Vediamo se ce l'ho fatto Sempre per quei cazzo di 4-5 secondi della minchia Come faccio Me ne frego un cazzo Ce lo devo fare Si Già se cominciamo così ce la faccio due volte No una Due volte porca puttana Camion di merda Non so più che fare Non so più che cazzo devo fare E' una situazione disumana Ecco qua Le solite strade del cazzo Che si dividono Porca di quella troia Non so che cazzo devo fare Queste strade di merda Porca di quella puttana Che devo fare Che cazzo devo fare Così Vaffanculo vai Tutte sepulve del cazzo Campi di strada A destra e a sinistra Con Demente Ecco Perché mi hai riportato Questa con il contromano Porca puttana Perché Ecco Si deve mettere Nella strada Quando mi ci devo mettere pure io Perché me lo devono fare apposta Mi devono far perdere tempo Tutti Non so che Perché mi hai riportato Grazie a tutti.